Guten Tag! Buona Pasqua! Buona Pasqua a tutti! Questo coniglietto saluta l'altro coniglietto. E se ne va. È una co-conduzione, come vedete, Tra coniglietti. tra coniglietti. Volevamo rispondere a tutte le domande che ci avete fatto in questi tempi. Lo so che sembriamo sempre più Sheldon, Fun with Flags, Fun with Rabbits, con Marco e Giada. Live in Quarantine si è occupato in tutti questi giorni di gruppi più o meno conosciuti, ma oggi vi parliamo veramente di un gruppo che conoscono in pochi, ma che, guarda caso, è stato un comune denominatore della nostra storia fin dalla prima volta che ci siamo conosciuti. Sto parlando di In Extremo. In Extremo, per cui da ora in avanti si parla in tedesco. No, perché chiaramente voi non lo sapete e quindi non possiamo condurre una puntata in tedesco, se no... Come avrete probabilmente intuito, qui c'è una certa fascinazione per diversi gruppi tedeschi. Dopo i Rammstein arriviamo agli In Extremo. Colpevole. Ma gli In Extremo, a differenza dei Rammstein, sono un gruppo che fa tutt'altro genere di musica. Per chi non li avesse mai ascoltati, stiamo parlando di una band quasi folk, che partiva proprio, anzi, da una prima formazione che partecipava alle rievocazioni medievali, quindi Che con vanno strumenti tantissimo in d'epoca, Germania. eccetera. La loro peculiarità è quella di comporre dei brani solo in lingua antica, che può essere il tedesco antico, ma anche il latino. A volte credo abbiano usato anche Il il gaelico, gaelico, esatto. in Poi francese. lei ne sa ovviamente più di me. Volevo solamente fare questo cappello iniziale per raccontare anche che il comune denominatore c'è stato perché quando io l'ho vista per la prima volta, molto tempo fa, tantissimi, quasi 20 anni fa, no scherzo, 9 anni fa. 9 anni fa ci siamo conosciuti per la prima volta e lei indossava una felpa degli In Extremo e io l'ho notata perché dico guarda un po', non sono l'unico a conoscerli in Italia. Non sono mai stati molto conosciuti gli In Extremo in Italia, ma su uno dei primi Psycho c'era questa recensione fantastica del loro primo disco che io addirittura andai a comprare a Londra, quando andai con i miei genitori per la prima volta nella capitale inglese, nel 96, arrivai Onore. all'H&M a cercare, però era il disco che cercavo, per la quale sembrava che avessi attraversato la manica, e lo pagai al cambio in lire 45.000 lire, ancora me lo ricordo. Vect di Toten. Dopodiché io non è che li abbia poi seguiti più di tanto, mentre lei invece li conosce a menadito. E stamattina, combinazione che ci ha fatto fare questo video, il Facebook le ha ricordato che 9 anni fa ha visto il tuo primo concerto? No, era il secondo. Scusa. Allora, Coniglietto ti cede la parola. grazie. Allora, iniziamo a correggere gli errori di questo... Vai, No! tutto tuo. Allora, intanto Back di Toten non è il loro primo album, è il primo album in cui hanno fatto anche delle canzoni loro originali. Prima avevano fatto un paio di album, 2 o 3 album, in cui c'erano solo appunto delle rivisitazioni di canzoni popolari tedesche fondamentalmente. Tedesche. Da Back di Toten ci sono anche delle loro composizioni, anche in tedesco, anche originali, ma sempre con lo spirito medievale, diciamo, e con gli strumenti dell'epoca. Di cosa ci parli? Di cosa ci vi parlo? Di un doppio live, perché i live che presento io sono solo doppi, perché a me piace esagerare. Ci sta tutto, anche a me piacciono doppi, ma forse prossimamente li farò vedere tripli anche. Questa puntata verrà censurata probabilmente. Allora vi porto questo fantastico cofanetto, perché io quando compro le cose compro sempre la versione deluxe, iper mega deluxe. In grande. Esatto, questo Am Golden Rain, che vuol dire in tedesco sul Reno dorato, sul fiume Reno chiaramente, è stato registrato nel dicembre del 2008 a Colonia, appunto, che è sul Reno, e 4-5 giorni prima del mio primo concerto, appunto, degli In Extremo. Allora, questa... Sì. Questa versione si compone di DVD, Alza, si lo vedono bene, libretto fotografico del tour e doppio CD, chiaramente.
Live. Che dire, allora, gli In Extremo sono venuti raramente in Italia e comunque la loro prima apparizione è stata nel 2012, prima erano stati annunciati al Gods of Metal nel 2008, ma poi sono stati cancellati sfortunatamente. Quindi per andarli a vedere abbiamo dovuto varcare i confini nazionali, e la mia amica Daniela, che saluto con tanto affetto, Ciao Dani. e siamo andati a vederli a Monaco di Baviera, Monaco di Baviera il 22 dicembre del 2008. Quindi siamo presi il nostro Intercity da Bologna, ci siamo fatti tipo 14 ore di treno, siamo arrivati a Monaco. E non mi ricordo come, ma Daniela, tramite amici di amici di amici, era riuscita a farsi dare 2 pass backstage. Delle vere groupies! Sì. O delle Gruppen. E quindi è stata veramente una serata memorabile, il concerto è stato fighissimo. Sì, non vogliamo scendere nei particolari. No, se magari. No, noi concerto bello, che è appunto praticamente la stessa scaletta che vi potete gustare qui in Am Golden Rain, e soprattutto dopo lui dice, bene, abbiamo 2 pass per un backstage, ma non conoscendo assolutamente nessuno, una volta che avevamo questi pass e siamo entrati nel backstage non sapevamo che cosa fare, perché voglio dire... Soprattutto c'era molta facilità di comunicazione. Sì, e poi io con la mia spigliatezza che mi contraddistingue, chi avesse visto il coso sugli After Hours mi capisce che io rimango lì imbambolata, sarà rimasta lì tutta sera, invece la Daniela è stata un po' più intraprendente, per cui ci siamo autopresentate, siamo entrati nella zona catering, ci siamo fatti un po' di foto, autografi, loro ci hanno offerto una Red Bull, e niente, è stato... Non siamo sponsorizzati da Red Bull. No, vabbè, vai in un Red Bull backstage di dei Pasqua. tedeschi e ti aprono una Red Bull. Vabbè, quella c'avevano. No, c'avevano anche la birra, non hanno voluto darla a noi. Magari ce l'hanno contate, erano dei poveracci. Sì, può essere. Poi abbiamo anche perso la metro di ritorno, quindi siamo dovuti farci chiamare un taxi in tedesco da un altro che abbiamo conosciuto lì per caso. Insomma, è stata un'avventura di un certo livello. Dopodiché io li ho rivisti a Zurigo, sempre con la Daniela, nel 2011, appunto, quello di il Facebook. famoso, sì, Okay. quindi oggi che giorno è? L'oggi di 2000 anni fa, Di 9 anni fa. di 9 anni fa, esatto. Sta E perdendo poi i colpi, quando parla di in extremo non capisce come più la niente. vecchiaia che avanza, e basta. E poi l'abbiamo rivisti con te. È vero, No, ma non è facciamo, vero, però vabbè, vai. facciamo una parentesi. Tu li hai visti pure a Barcellona? Oddio, è vero, allora il mio secondo... Ragazzi, quando si parla di In Extremo non capisco più nulla. Ritorniamo indietro. Primo concerto a Barcellona nel 2007, in primissima fila. Mi ero messa davanti a aspettare dal pomeriggio, ed eravamo in 4 a aspettare dal pomeriggio davanti. Bellissimo. Secondo a Monaco con la Daniela. Ecco. Terzo a Zurigo. Terzo a Zurigo. Poi in realtà ci sarebbe dovuto essere un quarto a Milano. No, c'è stato. Ah, ci sei andata? Ci sono andata Cioè, io e altre 5 persone. Nel 2012 il Metal Fest, festivalone di 3 giorni che doveva svolgersi originariamente allo stadio di Monza e poi fu spostato all'Alcatraz di Milano, vedeva loro esibirsi alle 3 del pomeriggio. Sì, in una posizione chiaramente in apertura, che però al chiuso in giugno ha fatto sì che ci fossero 4 gatti a vederli, credo, purtroppo. Sì. Non sono mai stati tanto apprezzati in Italia, purtroppo. Questo è un grande peccato. Però quei 4 se la sono goduta, tra cui c'era lei, appunto. Esatto. Per finire, finalmente una data da headliner, che è stata al Rock im Ring Festival di vicino Bolzano, quindi molto vicino ai confini tedeschi. Quasi a casa loro. Quasi a casa loro. Noi siamo andati fino a lì a luglio di 2 anni fa, luglio 2018. Ci siamo goduti tutto il concerto. Era un festival un po' strano, nel senso che credo il 90% del pubblico era di ragazzini che stava lì a sbevazzare. Non gliene fregava niente di chi suonava. Infatti noi siamo arrivati tipo per ultimi e ci siamo messi subito davanti. Sottopalco, è stato il mio ultimo concerto sottopalco. Io finalmente li ho visti, peraltro, dopo, dunque, dal 95 al 2018 faceva quasi 23 anni di tempo,
però lei sicuramente meritava, insomma, tutto. E quindi basta, con questo live che potresti rifar vedere. Assolutamente, non abbiamo vinili di Non questi. abbiamo venuto in extremo. Ho un altro live? Dai, Un altro tirane fuori live, due. sì, questo di cui ho anche il DVD chiaramente, ma non è nello stesso, è Raw Spray. Questo era il tour dopo Sangerkrieg, il loro album Sangerkrieg, e questo era il tour del 2005 dopo il loro album Mein Rasenherz. Questo è stato registrato a Berlino. Chi volesse maggiori informazioni su In Extremo, nonché il numero di telefono del cantante e di tutti i membri, lei è la persona più adatta. Tira fuori il coniglietto che salutiamo. Scusate. Buona Pasqua a tutti. Mua. Ciao! Ciao.